Daydreamer anticipazioni dall'8 all'11 marzo. Jeanne lascia che Sanem sposi i Hit. Scende la notte e Jeanne e Sanem sono ancora nel bosco. Jeanne raccoglie la legna e ora sta meglio. Sanem suggerisce di tornare a casa, ma Jeanne fa di tutto per rimanere lì con lei da solo. Continua ad alimentare il fuoco e la invita ad avvicinarsi per non prendere freddo, ma Sanem preferisce stargli lontano. Jeanne ripensa al momento in cui Sanem non ha creduto che non fosse stato lui a bruciare il suo diario. Lei gli sta lontano, ma lui si avvicina e vuole sapere il nome della Fenice nel titolo del suo libro. Sanem gli fa presente nuovamente che sta parlando di qualcosa che non ha letto. Jeanne aggiunge comunque che la Fenice risorge dalle sue ceneri ogni volta e non importa quanto sia bruciata né quanto sia ferita, si rialza di nuovo e inizia da capo, proprio come lei. Ma Sanem gli dice che sta cercando di riavvicinarsi, ma lei non vuole che le faccia più del male e gli chiede di stare lontano. Nel frattempo Sanem ha chiuso gli occhi appoggiandosi ad un albero, lontano da Jeanne. Lui le si avvicina e la copre, poi credendo che le dorma le cita una parte del suo libro. Alcuni hanno visto la loro solitudine nei loro cuori, alcuni hanno visto cose che non hanno avuto modo di dire. Jeanne aggiunge poi che non ha finito di leggerlo perché sta leggendo ogni pagina migliaia di volte. Sanem apre gli occhi e trattiene a stento le lacrime. Al mattino lei si sveglia, Jeanne la sta guardando e stavolta anche lei lo guarda in modo diverso. Sanem ha un'altra luce negli occhi, poi entrambi concordano nel tornare a casa. Intanto Yuma si reca alla casa di montagna e cerca di entrare. Arriva un signore che le chiede chi sia e lei chiede se ci siano delle telecamere. L'uomo le dice che chiederà e li farà sapere. Intanto Mirre inizia a lavorare in drogheria e Niete gli fa indossare il grembiule blu. Il ragazzo ha ordinato roba costosa per il negozio e ha risistemato i prodotti. Alla tenuta Sanem raggiunge Jeanne seduto in giardino, mentre Jit li sta spiando. I due si guardano e si sfiorano dolcemente, mentre guardano insieme le foto da mettere nel libro. Jeanne le dice che ciascuna mostra un lato diverso di lei e le chiede quale lato desideri mostrare. Le risponde che vuole che sia evidente il suo lato di scrittrice. Poi Sanem si allontana spaventata dalle sensazioni provate. Intanto in giardino Jeanne viene raggiunto da Jit. Jeanne dice che lo stava aspettando. Jeanne mette alle strette i Jit dicendogli che ha le prove della sua colpevolezza, che è stato lui a bruciare il diario di Sanem. I Jit lo prega di non costringerlo a rivelare tutto, perché Sanem non glielo perdonerebbe. Jeanne vuole dire tutto a Sanem e Jit si arrende e ad alta voce dice che sarà lui stesso a confessare ogni cosa a Sanem. Il caso vuole che proprio in quel momento arriva proprio Sanem, che è molto curiosa di sapere cosa Jit deve confessare. Jit rimane esterrefatto e improvvisa chiedendole di poterle parlare. I due si avviano verso l'interno della casa, ma prima di entrare l'uomo riceve un messaggio da Yuma che lo avverte che non ci sono mai state telecamere nella casa di montagna. Sanem e Jit entrano dunque in casa. Il ragazzo le confessa di essere innamorato e le chiede di sposarlo, ma Sanem gli risponde che sono solo amici. Sanem è comunque confusa e Jit le dice di prendere tempo e pensarci. Mentre l'uomo parla ancora, come una furia, Sanem raggiunge Jeanne in giardino e gli chiede se ora è contento della confessione di Jit. Jeanne non comprende la reazione di Sanem, quindi raggiunge Jit in casa e i due hanno un aspro confronto. Jeanne vuole sapere se ha confessato, ma Jit gli risponde che ha chiesto a Sanem di sposarlo perché la ama. Segue un momento di nervosismo tra i due, ma Jeanne adesso sa con certezza che è stato lui a dar fuoco al diario della ragazza. Intanto gli amici che lavorano e vivono alla fattoria cercano di trovare il modo di far riavvicinare Jeanne e Sanem. Vedono passare Sanem e la chiamano. La ragazza è visibilmente confusa e rivela agli altri della proposta fattale dai Jit. Sanem è triste perché è convinta che Jeanne se ne andrà nuovamente, ma Muso è sicuro del contrario, perché suo padre è malato, la sua barca ancora guasta, il capanno dove viveva è bruciato e forse anche il suo cuore sta bruciando. Scende la sera, Jeanne legge un'altra parte del libro di Sanem e poi si avvia verso il molo. Lì c'è Sanem che compie il suo solito rito, scrive un bigliettino, lo mette in una bottiglia e la getta in acqua. Poi si avvia verso casa, ma scorge Jeanne arrivare e si nasconde. Lui raggiunge il molo e si siede a riflettere dove era lei prima.
Lei lo spia accovacciata dietro al muretto e sorride felice. Lui è molto provato, tant'è che trascorre la notte lì con gli occhi spalancati, ripensando alla discussione avuta con Igit e alle parole di Sanem. Lei invece si addormenta. Giunge l'alba, Jeanne si alza e torna verso la tenuta, ma lungo il breve tragitto trova Sanem appoggiata al muretto e addormentata. Lui le sistema i capelli che le ricadono sul viso e lei si sveglia. Lui le sorride e le chiede cosa stia facendo lì. Lei risponde con un gran sorriso, ma poi, tornando alla realtà, inventa una scusa e scappa via verso casa. A colazione Leila si sente un po' strana, ha qualcosa che non va allo stomaco. Mekibè subito pensa che la figlia possa essere incinta e appena Mirè e Leila se ne vanno condivide la propria felicità con Nihat, che viene coinvolto dalla sua euforia. Nel frattempo Jeanne ha contattato un investigatore privato per indagare su Igit e tenerlo d'occhio. Sospetta che l'uomo sia aiutato da qualcuno, visto il messaggio ricevuto prima di parlare con Sanem, e quindi vuole vederci chiaro. Jeanne si incontra al parco con Emirè e parlano della situazione. Lì i due conoscono l'investigatore e Jeanne gli consegna una foto di Igit. Jeanne viene comunque a sapere da Emirè che Sanem non ha accettato la proposta di matrimonio. Intanto Igit parla con Yuma e le racconta della proposta di matrimonio fatta a Sanem. Le dice di non aver ancora ricevuto una risposta, ma che insisterà finché la ragazza non gli dirà di sì. Yuma ne è chiaramente felice e gli dice che ha fatto bene, ma i due giungono anche a discutere e Igit le dice che se cade lui la trascinerà con sé. Intanto Sanem ha raggiunto la sorella ai giardini. Sanem racconta a Leila di Igit e aggiunge che Jeanne non è più interessato a lei, non è nemmeno geloso della proposta di matrimonio di Igit ed è convinta che Jeanne se ne andrà. Jeanne è in auto da solo ed immerso in alcuni ricordi che riguardano lui e Sanem. Nello specifico la sua mente ritorna al momento in cui regalò a Sanem la penna con la piuma. All'improvviso incrocia Sanem per strada. Sta andando verso casa e si ferma invitandola a salire. Lei vorrebbe andare a casa in autobus, ma lui insiste. Una volta salita, Sanem cerca di allacciarsi la cintura, ma come accaduto in passato non riesce a tirarla. Jeanne interviene e i due si ritrovano immersi nei loro ricordi e nei loro sguardi, con Jeanne visibilmente attratto dalla bocca di lei. Sanem è molto silenziosa durante il tragitto e Jeanne le chiede se stia bene. Lei vorrebbe sapere a cosa sta pensando e lui risponde che pensa alle cose che si è perso. Lei aggiunge alle cose che si è perso mentre scappava da lei. Lui nega di essere scappato da lei, ma Sanem invece glielo rinfaccia. A sua volta Jeanne le rinfaccia di non essersi fidato di lui. I due alzano i toni e Sanem vuole che Jeanne fermi l'auto immediatamente. Jeanne e Sanem continuano la discussione anche per strada. Lei gli chiede di cosa non si sia fidata. Lui risponde del fatto che non aveva bruciato lui il suo diario, dato che era così importante per lei. Sanem gli dice che il diario non era più importante di lui. Allora Jeanne le risponde che avrebbe dovuto dirglielo e chiedergli di non andarsene. Adesso non ci resta che guardare l'episodio. Io vi saluto e vi aspetto al prossimo video. Bye bye!